Ciao, sono Irene Villa, ho 35 anni, ciao! Allora, sono nata a Milano, sì, ecco, perché sono nata in una cascina, che si chiama Cascina Ronco. Allora, aspetta, vediamo, non è adesso una roba breve, perché sono tutti flash. Ho iniziato a fare teatro con mio papà, perché mio padre è agricoltore, ha deciso di fondare una compagnia di teatro, e quindi ho iniziato così, a Tarallucevino. Mi sono diplomata alla Scuola del Teatro Stabile di Genova nel 2010. Ho lavorato con Sciacca Luga, Mariangelo Amelato, Ero Spagni. E poi ho fatto un provino con Carmelo Rifici, per cui sono finita al Teatro Stabile di Bolzano. E da lì ho fatto altri spettacoli. Ho studiato anche un po' di canto lirico per due spettacoli. Ho fatto tanto sport, atletica leggera, per 14 anni, specialità salto con l'asta. Eeeh, ho fatto il miglior marino. Ho bevuto il vino. E poi so suonare pianoforte, chitarra. Pure l'elettrica. Da quando sono diventata mamma, oh sì. Mi sento una donna diversa, e quindi mi sento diversa anche come attrice. L'ho sperimentato, ed è bellissimo.